È il democratico italo-americano Bill De Blasio il nuovo sindaco di New York. Con oltre il 73% dei consensi, De Blasio stravince sull'avversario Giolotta, così come da previsione, e succede a Michael Bloomberg, strappando dopo due decenni l'amministrazione della Grande Mera ai Repubblicani. De Blasio assumerà così dal 1 gennaio 2014 l'incarico di 109esimo sindaco di New York, la più grande città degli Stati Uniti. Nella sua campagna elettorale De Blasio ha promesso maggiore equità sociale in una città che era diventato un parco per i ricchi. Il nuovo primo cittadino si propone di ridurre la forbice tra classi agiate e deboli, aumentando le tasse ai ricchi e i servizi sociali alle classi più deboli e incrementando i salari minimi. La sua vittoria è un segnale. L'italo-americano succede al miliardario Bloomberg, in carica da 12 anni, e decreta la fine di un'era, quella inaugurata dal sindaco scerifo Rudolf Giuliani. L'italo-americano succede al miliardario Bloomberg, in carica da 12 anni,